troppo alto sto vostro. Solo il nostro bubù. Ora il nostro penso. Cosa, il caffè? Non me lo vado a fare. Sì, sì, tra poco sì. Mo sì, prima no. Ah, mica stava a mezz'ora qua a dire Paolo, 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 Paolo. Eh, mio marito? A Brindisi, no, ma torna stasera stesso. Cioè, sai quando fanno quelle cazzo di feste di paese? Che si vedono i carabinieri, la polizia che stanno là a fare avanti, Andrea. E quindi, quello. Allora. No, stamattina non sono andata a camminare, ma comunque ho consumato lo stesso, perché da stamattina mi sono sparato 11.800 passi, ho già bruciato 500 calorie, senza andare da nessuna parte. Capito?